I giorni della settimana in tedesco I giorni della settimana in tedesco, tranne uno, si compongono tutti con la parola der Tag, il giorno, come day in inglese. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Se voglio dire ad esempio la domenica o di domenica, devo quindi trasformare un sostantivo in un avverbio, lo scriverò con la lettera minuscola e aggiungerò una S in fondo. Sonntags, la domenica o di domenica. Ok? Bis bald!